bel lavoro e una bella sfida. Sì, come ho già avuto occasione di dire, al di là di ogni modestia, di ogni umiltà, non credo di non aver fatto nulla di particolarmente straordinario, nel senso che ho interpretato un ruolo, mi incuriosiva molto cimentarmi in un cattivo, e passatemi il termine, che sono bambini, stronzo, e ruoli per i quali non ero fino adesso mai stato interpellato, coinvolto. Ho accettato questa sfida sotto l'invito appunto di Diego e di Gaetano, che hanno creduto nella espressività, evidentemente, hanno creduto che da un volto abitualmente utilizzato per ruoli leggeri, comici, surreali, come li vogliamo chiamare, un ruolo così. Poi mi è piaciuto prendere parte, partecipare a questo film in un ruolo minore come presenza sul video, ma ne ho letto una grande importanza. È il personaggio che in qualche modo quest'uomo vessatorio, quasi padrone del nipote Rino Caradonna, di Salvatore, il ruolo di Salvatore Esposito, e che lo in qualche modo lo induce, costringendolo fin da bambino a determinate tematiche, a determinate scelte. E poi si vede alla fine, appunto, voi avete visto il film, si vede come rappresenti il mio personaggio, un po' il tramite attraverso il quale il personaggio di Rino Caradonna si riscatta, probabilmente eliminando l'erba cattiva. Probabilmente serve a poco, ma è già un gesto importante quello di eliminare la propria erba cattiva da quella più vicina a noi. Come hanno detto eminenti filosofi, io ripeto perché non sono un filosofo, c'è il famoso dualismo tra pecore e lupi. Un grande lupo della storia è stato Hitler, ma se non ci fossero stati i milioni di pecore che lo hanno seguito, probabilmente il lupo isolato sarebbe stato annullato, diciamo, non avrebbe avuto modo di esistere. Invece le pecore, che poi alla fine diventano peggiori dei lupi, sono quelle che, come il personaggio che ho interpretato in questo film, è un piccolo malvivente, è un tramite del tramite, e quindi è forse peggiore di quelli che hanno architettato tutto, è uno degli artefici, e quindi un personaggio interessante.